Noi ti sposiamo al mare, in segno di vero e perpetuo dominio. Quando il mare, tra il brusio delle onde della Serenissima, si sposa con il silenzio commemorativo della montagna, le Dolomiti, accade domenica prossima, 21 maggio, in occasione della Festa della Sensa, quando Venezia rinnova lo sposalizio con il mare e celebra il gemellaggio con il comune di Longarone, proprio nella ricorrenza dei 60 anni del disastro del Vajont, quando nel 1963, come noto, la comunità bellunese venne funestata dalla morte di 1917 persone, tra cui 987 tra bambine e bambini al di sotto dei 15 anni. Io ringrazio il sindaco Luigi Prugnaro che ha avuto l'idea di darci questa straordinaria opportunità e soprattutto di condividere con noi questo momento così importante per la città di Venezia. Quest'anno sarà la città di Longarone a ricevere l'anello dogale del gemellaggio adriatico, che verrà restituito dalla città ucraina di Odessa, a cui era stato dato in custodia nell'ultima edizione del 2022, gemellaggio che avverrà anche nel nome del fiume sacro alla patria, il Piave. Il Piave nasce sul Peralba, finisce a Venezia, e devo dire anche dal punto di vista turistico unisce queste due realtà. Abbiamo lanciato un brand in provincia di Belluno come Dolomiti Bellunesi, The Mountains of Venice. Legame storico questo di Venezia con Belluno, grazie anche ai famosi zavatteri, uomini che dal Piave per secoli hanno portato dalle montagne fino alla laguna i tronchi d'albero sui quali, tra l'altro, la Serenissima ha edificato la città e la sua flotta navale all'interno dell'arsenale. Proprio a Codissago c'è la famiglia dei Zatter e Menadas del Piave, che è una storia anche quella decennale, e quindi in occasione anche del disastro del Vajont mettiamo insieme veramente due momenti molto importanti per la nostra comunità.